තම්නේල් එකේ වචන 100යි වාක්‍ය 100යි කියලා තිබ්බට මේ පාඩම ඇතුලේ ඔයාලට ඉගෙන ගන්න පුළුවන් අලුත් වචන 10000කට වඩා තියෙනවා. ඒ වගේම ශ්‍රී ඉතාලි YouTube channel එතුලින් ඔයාලට අරගෙන ආපු හැම ව්‍යාකරණ පාඩමකම තියෙන කොටස් මේ වාක්‍ය ඇතුලේ තියෙනවා. ඒ කියන්නේ ඔයාලට පුළුවන් මෙච්චර කල් ඉගෙනගත්තු දේවල් පරීක්ෂා කරලා බලන්න ඒ දේවල් ඔයාලා හරියට තේරුම් ගත්තද කියලා. ඒ වගේම ඔයාලට පුළුවන්කම තියෙනවා මේ වගේ තව වාක්‍ය හදන්නේ කොහොමද කියලා පුරුදු වෙන්න. ඒක නිසා මේ පාඩම අවසානය වෙනතුරු බලන්න. මගේ මේ ඉතාලි භාෂා භාවිතාව තුළ ඒ කියන්නේ මගෙන් හැම කෙනෙක්ම හම්බ වෙච්චහම භාෂාව ගැන තමයි කතා කරන්නේ. ව්‍යාකරණ ගැන තමයි අහන්නේ. අර කියලා දීපු පාඩම ගැන තමයි කතා කරන්නේ. කෝල් එකක් දුන්නත් අහන්නේ අර පාඩමේ මේ වගේ දෙයක් තිබුණේ ඒ කොහොමද එහෙම වුනේ කියලා තමයි අහන්නේ. ඒ කියන්නේ මගේ ජීවිතයම ඉතාලි භාෂාව වෙලා තියෙනවා. ඇත්තම කිව්වොත් මගේ පෙම්වතිය ඉතාලි භාෂාව. මම ඉතාලි භාෂාවට ආදරය කරනවා. ඒක නිසා මම මේ පටන් ගත්ත ශ්‍රී ඉතාලි channel එකට හම්බ වෙන ප්‍රතිචාර අනුව මට හිතා ගන්න පුළුවන්. ඒ වගේම මට කෝල් කරලා ගොඩාක් අය කතා කරනවා. ඉතාලියේ විතරක් නෙමෙයි ගොඩාක් රටවල් වලින් එහෙම අපේ ශ්‍රී ලාංකිකයෝ ගොඩාක් මට වෙනත් රටවලුත් කතා කරනවා මේ පාඩම් බලලා ඉවරලා. ඒ කියන්නේ ඉතාලි භාෂාව ව්‍යාකරණානුකූලව ඉගෙන ගන්න අලුත් දැමියාවක් ඇවිල්ලා තියෙනවා. සමහර විට මගේ මේ පාඩම් බලන නිසා වෙන්න පුළුවන්. කොහොම හරි ඒ අලුත් ප්‍රවණතාවය තුළ මට අවශ්‍ය කරනවා තවත් දේවල් ඔයාලට කියලා දෙන්න. මේ එක පරීක්ෂණයක් මේ පාඩම. ඒක නිසා අවසාන වනතුරු බලන්න. ඔයාලට පුළුවන් අපි මෙච්චර කල් ඉගෙනගත්තු ගොඩක් දේවල් මේ වාක්‍ය ඇතුලේ තියෙනවාද කියලා හොයලා බලන්න. උදාහරණයක් ඇටියට මියසොරෙල්ලා ආ ත්‍රේකානි. එතකොට ඔයාලා බලනවා මියෝ කියන එකක් දන්නවා. මියා එහෙනම් කොහොමද ඒක වෙලා දෙන්නේ? ඉස්රේලියෙන් ගුණේ. ඇයි මේකට පූර්ව පදෙන් නොදැම්මේ? එතකොට මියා සොරෙල්ලා. ආ කියන්නේ මොකක්ද ක්‍රියාපදේ? ඉන්නවා කියලා කියන්නේ. ඒ කියන්නේ අවේරේවල වර්තමාන කාලය. ත්‍රේ කාණි එක්කෙනෙක් නම් උන් කාණි. තුන් දෙනෙක් වෙච්චාම කාණි උනා. ඉතින් හැම වාක්‍යයක්ම ඔයාලට ඇනලයිස් කරලා බලන්න පුළුවන් මේ වැතුලේ මොනවද මේ ව්‍යාකරණ තියෙන්නේ කියලා. ඒකට මේ පාඩම හොඳ අවස්ථාවක් කරගන්න. අවසාන වනතුරු බලන්න. අමතක නොකර අලුත්ම කෙනෙක් නම් subscribe කරලා bell icon එක click කරන්න, යාළුවන්ට බලන්න share කරන්න, like එකක් දාන්න, comment එකක් දාන්න. 1 non නැත යන අර්ථය. Non mi piace la marmellata. Non mi piace la marmellata. මම කැමති නැහැ ජෑම් වලට. 2 che dice che non vuole andare a scuola. Dice che non vuole andare a scuola. O kieno pasal yanna onna nahe kiyala. 3 di aiti angawana nipathaya. Mi piace la macchina di Carlo. Mi piace la macchina di Carlo. Mama kemathi Carlo ge vaahanayata. 4 la strilinga purvapadayak. Tra i miei animali preferiti c'è la giraffa. Tra i miei animali preferiti c'è la giraffa. Mama vadat kemathi sattwayin athara giraff innawa. 5 un avinishita purvapadayak. Vuoi un panino per merenda? Vuoi un panino per merenda? ඔයාට ඕනද කිටි කෑම වේලකට බනිස් එකක්? sei il නිශ්චිත පූර්ව පදයක්. dove è il libro che ho comprato ieri? dove il libro che ho comprato ieri? කොහෙද තියෙන්නේ මම ඊයේ මිලදී ගත්තු පොත? 7 per නිපාත පදයක්. සඳහා කියලා කියන්නේ. Questi fiori sono per te. Questi fiori sono per te. Me mal oya sandaha. 8 una avinishita purvapadayak. Una mia amica si è trasferita a Roma. Una mia amica si è trasferita a Roma. Mage yehiliyak maruna Romaeta. 9
in තුල කියන නිපාතය gli studenti non devono mangiare in classe gli studenti non devono mangiare in classe ශිෂ්‍යෝ පන්තියේ කෑ යුතු නැහැ 10 sono essere ක්‍රියාපදයේ වර්තමාන අවස්ථාව io sono contento del tuo successo io sono contento del tuo successo මම ඔයාගේ දියුණුව ගැන ගොඩක් සතුටුයි 11 mi ඍජු සර්වනාමයක් ආ මේ කියන එක වෙනුවට mi passi la bottiglia per favore mi passi la bottiglia per favore මට කරුණා කරලා බෝතලේ පාස් කරන්න පුළුවන්ද 12 si පුද්ගලයන් රහිත ක්‍රියාපදවලට ඉදිරියෙන් යොදන සර්වනාමයක් si deve stare attenti quando si guida di notte si deve stare attenti quando si guida di notte රාත්‍රියට වාහන පදවන විට පරිස්සමෙන් සිටිය යුතුයි 13 o avere vola vartamana kale io ho una casa al mare e una in montagna ho una casa al mare e una in montagna මට මුහුද ආශ්‍රිතව සහ කඳු කරේ ගයක් තියෙනවා 14 lo නිශ්චිත පූර්ව පදයක් lo zaino è pieno lo zaino è pieno passa al bag pirila 15 ma namut dice che ha tanti amici ma non è vero dice che ha tanti amici ma non è vero o kiyenawa godak yalu innawa kiyala et eka etta nevi 16 a avere vola vartamana kalaya mia sorella ha tre cani mia sorella ha tre cani mage sahodareta ballo 3 denek innawa 17 cosa monawada cosa ne pensi del mio fidanzato cosa ne pensi del mio fidanzato monawada hitanne mage premawantaya gana 18 le nishchita purvapadayak strilinga bahuvachana le scarpe rosse con i tacchi alti non mi vanno bene le scarpe rosse con i tacchi alti non mi vanno bene adi usa ratuppata sapattu mata hariyanne neha 19 con samaga vieni con me al cinema vieni con me al cinema oya enawada math ekka cinema shalawata 20 ti numbama kiyala kiyanna swakarma kriya waladi pawichchi wenne come ti vedi con quel vestito come ti vedi con quel vestito kohomada oyata penne ara endumath ekka 21 se nam se piove staremo a casa se piove staremo a casa wahinawa nan api gedara rendi sitimu 22 no netanarte ti piace il pesce fritto ti piace il pesce fritto oya kemathi da bedapu malunta no non mangio pesce neha mama malu kanne neha 23 da sita yana adahasa da dove vieni da dove vieni ඔබ කොහේ සිටද එන්නේ 24 come come stai කොහොමද නුඹට 25 chi අපි වෙනුවෙන් තියෙන සර්වනාමයක් chi ha detto che Claudia non gli piace chi ha detto che Claudia non gli piace අපිට කිව්වා Claudia ඔහුට කැමති නැහැ කියලා 26 io සර්වනාමයක් io sono nato a Milano io sono nato a Milano මම ඉපදුනේ Milano වල 27
questo. Mi piace questo abito. Mi piace questo abito. Mama kemathi me endumata. 28. Bene. Hondai. Non sento molto bene. Non sento molto bene. Mama hondin nevi inne. 29. Qui. Mehi. C'è un tabaccaio qui in zona. C'è un tabaccaio qui in zona. Me pradeshe dummeti velendek innod. 30. Sei. Essere vala devani avastava vartamana kale. Di dove sei? Di dove sei? Uba kohe sitada? 31. Hai. Avere vala vartamana kale. Hai una matita da prestarmi? Hai una matita da prestarmi? Vaga o pensa l'attina da marnai da ganna. 32. Del. Di nipate saha il kiena purro padea. Vorrei del pane per favore. Vorrei del pane per favore. Mata karuna karala pan tikak kone. 33. Tu. Number. Alla fine mancavi solo tu. Alla fine mancavi solo tu. Avasane oya tani una. 34. Solo. Pamana. Pamanai. Ho mangiato solo un panino a pranzo. Ho mangiato solo un panino a pranzo. Mama keve banisse kak vitarai davalta. 35. A. Nipatea. Lavoro a scuola durante la settimana. Lavoro a scuola durante la settimana. Mama veda karanava satya ataratura pasale. 36. Me. Sarvanamya. Non so davvero cosa c'è che non va in me. Non so davvero cosa c'è che non va in me. Mama ettarama danne ne maath ekka thiyena oula mokadda kiyala. 37. Mio. Mage. Mio papa a due gatti e tre cani. Mio papa a due gatti e tre cani. Mage taattata inno pooso dennek saha ballo thundenek. 38. Tutto. Siallama. Hai preso tutto. Hai preso tutto? Oya hama deyakma gattada? 39. Te. Number. Te l'ho detto mille volte di non correre a casa. Te l'ho detto mille volte di non correre a casa. Mamma mia, chi è la tiene a chiedere due anni fa? 40. Della. Di ecotecrimala. Vorrei della frutta di stagione. Vorrei della frutta di stagione. Mamma ganna chiamati irtume palaturu. 41. Fatto. Kerua. Ho fatto i compiti in mezz'ora. Ho fatto i compiti in mezz'ora. Mama kerua gedere vede pe baghi attule. 42. Lei. Lei è una ragazza dei miei sogni. Lei è una ragazza dei miei sogni. E mage sihinaval in ghenulamek. 43. Mia. Mage. Mia mamma ama cucinare. Mia mamma ama cucinare. Mage amma adrei uyenekata. 44. Fai. Fare vala vartamana kalaya. Cosa fai la domenica? Cosa fai la domenica? Iridata monavada karanne. 45. Era. Essere vale imperfetto avastava. Chi era alla porta? Chi era alla porta? Kauda hiti doralanga. 46. So. Dannava vale vartamana kalaya.
Io non so cosa dirti davvero. Io non so cosa dirti davvero. Atta vashema mama danna wata monada mama kiyanne kiyala. 47 gli purvapadayak. Gli occhi del suo gatto sono verdi. Gli occhi del suo gatto sono verdi. Ohuge pusage eskola patai. 48 perché? Ehi, perché non vieni in vacanza con noi? Perché non vieni in vacanza con noi? E io apete che vacation in ette. Ne, e in, tikak yanadahasa. Non ne voglio più. Non ne voglio più. Tavat e in mata una nehe. 50. Quando? Vieni quando vuoi. Vieni quando vuoi. Oya enna oyata ona velawata. 51. Questa. Questa borsa è la migliore della sua collezione. Questa borsa è la migliore della sua collezione. Me bag wadat hondai eyage ekatuwe. 52. Essere. Ve yana adahasa. Essere o non essere, questo è il problema. Essere o non essere, questo è il problema. Venavad nedda kiyana eka, eka tamai prashneya. 53. Detto. Kiwa. Ti ha detto il suo segreto. Ti ha detto il suo segreto? Numbata ohuge rahasa kiwada? Quello, ara, quello è il ragazzo di cui ti parlavo. Quello è il ragazzo di cui ti parlavo. Ara mama oyata kiyapu tarunaya. 55. Va, yanama. Laura va al mare ogni estate. Laura va al mare ogni estate. Laura hama grisma kalayakama vacation yanawa. 56. Alla a ekatu kirima la purvapadaya. Non so come arrivare alla stazione ferroviaria. Non so come arrivare alla stazione ferroviaria. Mama danne neha kohomada dumriya nawathum polata paminenne kiyala. 57. Più tavat. Vorrei più pasta per favore. Vorrei più pasta per favore. Mama chiamati tavat pasta valata. Karuna karla. 58. Ora. Velava. Che ora è? Che ora è? Velava chiede. 59. Stato. Non sono stato invitato e non so il perché. Mata aradana karla tibune nehe. Mama danne nehe ehi kiyala. 60. Dei. Di ekatu kirima inipate. Samaharak kiyana adahasa. Dove posso trovare dei pennarelli? Dove posso trovare dei pennarelli? Kohenda mata hoya ganna puluwan makapen. 61. Sta. Stare kriyapade vartamana kalaya. Lei sta giocando in giardino con il cane. Lei sta giocando in giardino con il cane. Esellam karamin innava ballat samaga. 62. Tutti. Hema kenekma. È stata vista da tutti mentre rubava. È stata vista da tutti mentre rubava. Hema kenek visimma eva dakka aya sorakam karana attaratura. 63. Chi? Kaud? Chi è quella ragazza? Chi è quella ragazza? Caudar genula mea. 64. Anche. Ut. Yanadahasa. È un piacere anche per me. È un piacere anche per me. Matat eka satutak. Kemettak. Yanadahasa. 65. Così. Vage. Come stai? Così così.
come stai? Così così. කොහොමද? සාමාන්‍යයෙන් 50ට 50 කියන අදහස. නරකත් නෑ හොඳත් නෑ. 66 voglio මට අවශ්‍යයි. Io voglio sapere chi ha rotto il vetro della mia macchina. Io voglio sapere chi ha rotto il vetro della mia macchina. මට දැනගන්න අවශ්‍යයි කවුද මගේ වාහනේ වීදුරුව කැඩුවේ කියලා. 67 molto godak si è divertita molto durante la gita scolastica. Si è divertita molto durante la gita scolastica. Pasale vinod gamana attaratura godak vinod una. 68 be hondai yana adhasin be che dire complimenti. Be che dire complimenti. Hondai monavad kiyanne subapetum. 69 abbiamo avere vola vartamana kale. Questa è la macchina che abbiamo appena comprato. Questa è la macchina che abbiamo appena comprato. Api alutin gattu wahanaya meka. 70 tuo nube mi puoi prestare il tuo cappotto. Mi puoi prestare il tuo cappotto? Mata illaganna puluwanda oyage coat eka? 71 ok esco con gli amici stasera. Ok va bene, esco con gli amici stasera. Ok va bene, mama yaluwoth ekka adahawasa pitat wenawa. Hondai. 72 lui ohu. Lui è molto simpatico, lei è cattiva. Lui è molto simpatico, lei è cattiva. O godak priyamanapai, aya narakai. 73 grazie stuti. Grazie per i fiori. Grazie per i fiori. Stuti malvarata. 74 sia de denama. Sia io che mia sorella abbiamo i capelli neri. Sia io che mia sorella abbiamo i capelli neri. Mamat mage sahodriya dedenatama tiyenne kalukes. 75 allora ehemanam. Allora non ero così in forma come oggi. Allora non ero così in forma come oggi. Ehemanam mama ශක්තිමත් වෙලා හිටියේ නැද්ද අද වගේ. 76 niente කිසිවක් නැහැ. Non vedo niente quando fa buio. Non vedo niente quando fa buio. කළුර වෙලාවට මට මොනවත් පේන්නේ නැහැ. 77 posso මට පුළුවන්. Posso entrare මට ඇතුල් වෙන්න පුළුවන්ද. 78 suo ඔහුගේ ඇයගේ. Suo fratello è un campione di nuoto. Suo fratello è un campione di nuoto. ඔහුගේ සහෝදරයා පිහිනුම් ශූරයෙක්. 79 si o යන අදහස. Hai una matita? Si certo. Hai una matita? Si certo. ඔයාගේ පැන්සලක් තියෙනවද? Oh, ඇත්ත වශයෙන්ම. 80 primo kalin. Prima di andare al cinema devo passare da casa. Prima di andare al cinema devo passare da casa. Cinema ශාලාවට යන්න කලින් මම ගෙදර යන්න ඕනේ. 81 qualcosa මොනම හරි. C'è qualcosa che non va con la mia automobile. C'è qualcosa che non va con la mia automobile. මොකක් හරි ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා මගේ වාහනේ. 82 siamo essere vola api wenwen. Io e mia sorella siamo completamente diverse. Io e mia sorella siamo completamente diverse.
මමයි මගේ සහෝදරයයි සම්පූර්ණයෙන්ම වෙනස්. ඔත්තන්තත්‍රේ සායි දන්නවා. Tu sai come si chiama l'insegnante di matematica? Sai come si chiama l'insegnante di matematica? Oya dannawada ganita guruwareyage nama mokakda kiyala? Tua nube. Posso usare la tua bicicletta? Posso usare la tua bicicletta? Mata pawichchi karanna puluwanda oyage bicycle? 85 stai stare al vartamana kale. Tu stai studiando per gli esami? Stai studiando per gli esami? Oya vibhaga walata igena ganimin innawada? 86 sua ohuge o ege. Sua zia abita in Brasile da 10 anni. Sua zia abita in Brasile da 10 anni. ඔහුගේ නැන්ද ඇයගේ නැන්ද වාසය කරනවා අවුරුදු 10ක සිට බ්‍රසීලයේ. ඔත්තන්ත සෙත්තේ ෆා කලින් චින්කේ ආන්නි ෆා මියා මම්මා ආවුතෝ උන් ඉන්සිඩෙන්තේ. චින්කේ ආන්නි ෆා මියා මම්මා ආවුතෝ උන් ඉන්සිඩෙන්තේ. අවුරුදු 5කට කලින් මගේ අම්මා හදිසි අනතුරක් වුණා. ඔත්තන්තොත්තෝ දෝවේ කොහෙද දෝවේ ආබිති. Dove abiti? Oya kohida vasaya karanne? 89 Ehi! Hangin danona padaya. Ehi! Mi hai fatto male al piede. Ehi! Mi hai fatto male al piede. Ehi! Oya mage kakula riddua. 90 Ancora. Tavat. Sei ancora fidanzata con Marco? Sei ancora fidanzata con Marco? Oya tamat Marcoge femmatiyada? 91 Su. L'aereo è andato su cielo. L'aereo è andato su cielo. Guanyane ahasata giya. 92 2 Deka. Ha due fratelli e tre sorelle. Ha due fratelli e tre sorelle. ඔහුට ඉන්නවා සහෝදරයෝ දෙන්නෙක් සහ සහෝදරියෝ තුන්දෙනෙක්. 93 vero. Dimmi che non è vero. Dimmi che non è vero. මට කියන්න ඒක ඇත්ත නෙවෙයිද? 94 casa. නිවස. Ho comprato una nuova casa accanto ai miei genitori. Ho comprato una nuova casa accanto ai miei genitori. Mamma mi le dica a me che mi devo piangere. 95 Vuoi? Avashai. Fai quello che vuoi. Fai quello che vuoi. Ho chiamato di avashai di akkaran. 96 Noi. Api. Voi siete i blu. Noi siamo i bianchi. Voi siete i blu, noi siamo i bianchi. Oyala nil, api sudu. 97 Hanno, avere il vartamana kale. Loro hanno suonato alla festa della scuola per 2 ore. Loro hanno suonato alla festa della scuola per 2 ore. ඒගොල්ලෝ වාදනය කරා පාසලේ උත්සවයේදී පැය දෙකක්. 98 dire කියනවා. Mi puoi dire cosa ne pensi? Mi puoi dire cosa ne pensi? මට කියන්න පුළුවන් දේ ගැන මොනවද හිතන්නේ කියලා. 99 davvero ඇත්ත වශයෙන්ම. Se davvero vuoi aiutarmi, non parlare con nessuno del mio problema. Se davvero vuoi aiutarmi, non parlare con nessuno del mio problema. ඔයාට මට උදව් කරන්න අවශ්‍ය නම් කාත් එක්කවත් මගේ ප්‍රශ්න ගැන කතා කරන්න එපා. 100 che chi එකතු කිරීම e essere vola. C'è uno scarafaggio sul mio letto. C'è uno scarafaggio sul mio letto. කරපොත් එක්ක ඉන්නවා මගේ ඇඳ උඩ.
එහෙමනම් තවත් මේ වගේම අලුත් පාඩමකින් ආයෙත් හමු වෙනතුරු ඔයාලට සුබ අනාගතයක්. මම මොහන් නිශාන්ත. ඔයාලට තියෙන හැම ප්‍රශ්නයක්ම කමෙන්ට් සෙක්ෂන් එකට දාන්න. ඒ කියන්නේ මේ වාක්‍යවලදී ඔයාලට දැනුණා නම් මේක කොහොමද උනේ කියලා, මේක කොහොමද වෙන්නේ කියලා දැනගන්න ඕන නම් කමෙන්ට් එකක් දාන්න. ඇයි ඒක එහෙම උනේ? එහෙම නෙවෙයි නේද වෙන්න ඕනේ? මෙහෙමත් වෙන්න පුළුවන් නේද? ඔයාලට ප්‍රශ්න ගොඩක් තියෙන්න පුළුවන්. ඒ හැම ප්‍රශ්නයකටම විසඳුමක් මට දෙන්න පුළුවන්කම තියෙනවා. එහෙමනම් නැවත හමු වෙමු. ඔයාලට සුබ අනාගතයක්.